Salciuchè, volu le rondule, tam si poc, tucule mibule, su una scrina la sua cioca, cum al sul o quancatiocca, 30 e sempre quei due, da settà o ginuiung, vers de sul a cum unus nor, candia proprio cum una fior, ucciù a giudu, una preghiera a spapi intima, pi vera, a sa spagna tra le ca, dal San Paolo per le cutrà, L'Edelfra, Catisaldin, dal Convert, a San Bernardino. Vi avevo risultato che l'intervento sarà un po' particolare, pensavo di ricreare l'atmosfera dei primi anni del Novecento, gli inizi, no? Stato questo un po' il tema che mi è stato affidato.